buondì, noi ladines, la rubrica di Telebelluno che voi conoscete, e in cui, io sono Mario Ferruccio Belli, come che vedi là, in cui parliamo di un nome. È facile parlare di chiomi, le più raro, come che un fatto non trovato a parlare di la femmina, ma in cui un nome, perché c'è chi mi ha domandato in Ampese di una famiglia che ha il nome di Lorenzi con un soragnon che adesso vedremo in cui. E allora sono due c'è le carte e c'è questo uomo che ha dato il nome alla famiglia dei Lorenzi e si chiamava Pietro Lorenzi, nasù nel 1826, eccolo qua che il vedon vecchio, in avanti con i suoi anni e con la bella divisa, con la grinta di Pietro Lorenzi, perché ha fatto un lavoro specialissimo. Che anche l'era due a fare il militare e l'era due a Milano a fare i soldati per Radetzky. Sapevamo tutti che lei anche la canzone, la poesia, a Milano Radetzky comandava tutto il Lombardo-Veneto per conto dell'imperatore di Austria, perché allora il Lombardo-Veneto era una delle regioni dell'impero austriaco e da un pezzo il soldato le dovò a combattere nel 48, che anche sta la ribellione europea in tanti luoghi, non solo in Italia, e contro chi che governava, e, diciamo le guerre, che dopo alla fine le guerre comporta trasferimento dei terreni, non nel 48 ma nel 50 e anche nel 56, e il Veneto torna a passare coi piemontesi per fare la futura Italia. Ma anche sono che parlò, l'era il 1848 e l'era due notto sto Lorenzi Piero, eccolo qua, coraggioso come che era tutti i doni di allora, combattente come che era tutti bravo, fa il suo dovere verso il suo pazzo, e che era la cosa là. Allora, al combatte, poi che anche si licenzia, che anche lo dà in vacanza, al torno in Ampeso il marito Caterina Zorzi. Caterina Zorzi, l'era un'ampesana, pidona di Doiane, che gli dà 4-5 fioi. Perché vuol dire? Perché l'importante è questo qua, perché l'amore lo lascia solo, e l'amore nel 1866 la lascia il poron con 5 fiori, dico poron perché anche un si c'ha senza la femmina nella fine del mondo. Il nome di chi si ca Idago, perché la gente domanda, ma è cielo, io viene fuori. Allora che n'era? Una Marianna, che lei ha maritato un Bortolo Alverà, un'Angelina, che lei ha maritato un Tony Dan del Trentino, una Teresa, che lei ha maritato uno Zambelli, e poi Giuseppe, ecco che la porta avanti il nome, e Paolino. Giuseppe che ha portato avanti il nome, che in cui poi marità Giuseppe l'auto e fioi, che in cui i vedi sono nonnes, gli dice che sono i nonnes. Allora, Pietro Antonio Lorenzi è il bisnonno di famiglie che sta a Zuel de Cortina tutt'oggi. Perché dice tutto intorno senza ruale dunque? Perché anche è tornata poi Laura ed hai fatto il suo dovere di soldato con Radetzky a Milano nel 48 e nel 49 finché la finì la guerra, e in nuova casa, ed era talmente bravo che ha detto vi ho dato un premio, e allora al governo era un appalto, gli ha detto ho da mettere su i pale del telegrafo, 1860 rua il telegrafo in Ampezzo, e il telegrafo in tutta l'Europa. Prima l'era rua le ferrovie, dopo rua i telegrafi, e dopo decenni rua i telefoni. Il telegrafo le che gnocchi batte e si comunica in tutto per il mondo. Una novità assoluta che anche in Ampezzo il governo l'ha detto, le collegò Ampezzo con Dobbiaco. A Dobbiaco l'era una centrale che ciapava anche chi della Val Badia, non so, della Valle dintorno insieme là, e parlava con Vienna. Allora, un periodo tecnico in Ampezzo, ruà fuori a Vienna, la parola si ruà avanti in Drio. Ma per la linea telegrafica bisognava mettere i pale. Lavoro che Pietro Antonio Lorenzi
1826-1913, che è morto proprio prima della prima guerra mondiale, al metodo Ipale, l'incarico dei metoduti Ipale per il telegrafo da Ampezzo fino a Dobbiaco. Ecco che viene fuori rapidamente a parlare. Da poi ha fatto questo lavoro, da poi c'è l'incarico pagato lautamente, perché era una paga, di mantenere la linea telegrafica. Pensava da Ampezzo, che parlava delle fiamme su a Sorabances, i Carbonin e do ancora. Mantenere la linea telegrafica, pensò in cui con la neve, che lei la neveres, i pali è così, passa via un ramo, passa via, niente, anche da sola, la neve era, intendo. Ma lei adesso è sempre in ordine, e ha tolto l'impegno e l'ha mantenuto. L'impegno che l'ha ciappato in mano sto Pietro Antonio Lorenzi, che dopo tornò a parlare, l'ha comportato che la Denti diceva Piero Lorenzi dei Palle, ecco che hai capito. Allora questo signore che vedò un meraviglioso e capace insieme, che l'ha avuto si fioi finché vai dito insieme. L'era anche conosciuto e l'ha dato al nome della sua famiglia dei Lorenzi, in cui continua a vivere a Duel, Lorenzi dei Pale. Ecco al motivo. Ma adesso vorrei vedere algo di più del Poreto, perché anche la ULA so problemi, come tutto nella vita. Allora, parlando dei fiori che vi ho detto prima, finché fiori, sua femmina Caterina Zorzi, che all'improvviso l'amore la lascia e suon con finché fiori. E cale è un dramma che non finisce più. Allora c'è fase come farlo mantenere i fiori, i soldi non basta, bisogna anche una femmina che dà una mano, va bene che lei è una tata in casa, va bene che lei è chi fiori chi è, che anche le morto somare, era veramente in età donna, perché un del 58, un del 60, un del 61, un del 62, un del 64 e sommare che muore nel 66. Allora vedete, 2 anni, 4 anni, 5 anni, disperato, c'è farlo e se guarda d'intorno, perché uno gli dice guarda abbiamo te marito ancora, tolto una femmina ancora, perché non si può di avanti. E una signora di nome Rosalia Ghiretti, che la strea anche che la Duel, proprio là d'intorno, l'ha detto sì, vabbè, io maridonse, ma sono in Austria, sono in tempi in cui per maridarsi bisogna anche fare i permessi. Allora un bel dì ella scrive al comune una lettera che io avevo liede, perché è algo di bello e io ve la liedo. Lodevole rappresentanza comunale d'Ampezzo. Il sottoscritto, Pietro, figlio del fu Francesco Lorenzi, umilia la presente lettera a questa lodevole autorità, implorando il politico permesso di passare a matrimonio con la giovane Rosaria Ghiretti di Duel di anni 40. E poi motiva. Spera il ricorrente di essere benignamente accolto, perché in comune poteva dire siete te mariti o no non te mariti, perché il permesso del comune era indispensabile per avere tutte le cose a posto, non religioso ma civile. E la dice, il motivo di tenere 5 giovani creature dai 4, ma era da 2 anni, ai 10 anni, non può col suo reale salario mantenere una servitù che ha la famiglia. Cioè, ma lui gli era detto, tolte una badante come diciamo in cui, o una domestica insieme, ha detto no, noi che la fa lui stesso, hai bisogno di insieme. Infine, al dice, con l'interessato, con la presente, pensa all'educazione e all'allevamento dei propri figli. Fiducioso del benigno esaudimento, pieno di rispetto e gratitudine, si segna devotissimo petente Pietro Lorenzi, imperial
Regio sovrintendente telegrafico. Non avrei detto che il cancelliere a finire fa l'impianto di tutti i pali del telegrafo da Ampesto Dodo Bianco, al governo lo aveva assunto e gli aveva dato anche dei premi. Oscar Morvedon, che così al tecnico vi mostra quanti premi, quante medaglie che aveva guadagnato nella sua vita. Va bene. Ci succede il comune, avrò anche un sorriso perché non è una cosa divertente, che anche il comune c'ha questa lettera qua e vede che l'imperiale Regio è sovrastante al telegrafo e gli risponde: noi del comune non ho niente da che dire, rivolgete al tuo governo, al tuo datore del lavoro e che lo risà. E infatti gli risponde: la rappresentanza comunale nella seduta di ieri non trovò di ingerirsi minimamente per il permesso politico da voi richiesto, quale inserviente stabile imperiale Regio Ufficio Telegrafico, a cui spetta rivolgervi per ottenere tale permesso. Chiaramente egli si è rivolto a loro i suoi superiori, i quali ha permesso, e Samarità, e finalmente la portacciare una femmina, che badava chi riede, che faceva compagnia, come che ne fa la femmina, a casa sua, eccetera. E allora lui davanti altro serenamente ancora, dal 66 che era morto sua femmina, al permesso che acciappa. La sua femmina è morta di 38 anni, la Caterina Zorzi, lasciando 5 fioi. Anche allora erano una disgrazia davanti a questi colpi del destino che ti toglie via la femmina e ti lascia con tanti fioi. Ma vedi davanti, non solo, ma anche sereno, ma sereno, più che sereno. La gente il chiamava Piero dei Pale e sorrideva. Vedete che un uomo del genere non può che sorride, e addirittura nel 1909 ecco che vedo il capitanato distrettuale, come ricordo i fatti del 48-49, era la cosa là, e decide di fare una festa. Io ve la lieso, prima di dargli un'ulteriore scritta che l'hai veduta sulla cosa che la poi la vedono ancora, gli do c'è che eccolo qua, la vedo che prima a Manzanca la medaglia di questo fatto al veterano Pietro Antonio di Pale. Allora io ve liedo la cosa: imperiale Regio Governo, capitanato distrettuale di Ampeso, 20 aprile 1909. Nel giorno di domenica 25 aprile alle ore 10 antimeridiane avrà luogo dinanzi al palazzo d'ufficio la decorazione del veterano di Radeschi Pietro Lorenzi d'Ampeso con la croce militare del Giubileo. Mentre ho il piacere di invitare la magnifica comunità a questa festività, prego che alla stessa intervenga anche la banda musicale d'Ampeso per la esecuzione dell'inno imperiale dopo le viva Sua Maestà. Per il caso di maltempo daremo disposizioni per la sala comunale. Imperial Regio Capitano Sarntain. Lei sta un uomo molto importante in Ampeso, le c'è ancora carte. Allora, Sarntain, nei 50 anni passati, dopo i fatti del 48, dei Radeschi, delle rivolte, 48-49, gli fa una festa in Ampeso e decora Pietro Antonio Lorenzi con la medaglia, ulteriore medaglia, un eroe premiato. Io adesso sto contento di fare questa carta sca. E non so mai noi, non so se le è gradito o manco, ma un uomo che vede che lei ha 5 fioi, e 5 fioi ora anche citali perché la nuova Marianna, Angelina, Teresa, Giuseppe, che da poi Samarità a sua volta e la porta avanti la famiglia che la oltre fioi ancora, e anche qua mi piace citarli perché è un onore del suo bisnonno Guido, morto nel 54, Sisto, morto nel 74, Pietro Paolo Antonio, morto ancora in Piccio in Culla, Anna Maria,
Teresa e Paolo Enrico, che ha portato avanti la famiglia di Lorenzi dei Pale a Zuel di Ampesso, perché San Maridà e la U anche di Fioi. Allora vi dico gli ultimi Fioi, che le Paola e Giuseppe, che in cui vive. E allora noi ci salutiamo con Tenne Belluno, con la rubrica Nuove Ladines, che ha parlato del suo bisnonno, un eroe dei tempi dei Radeschi, ma anche un uomo dignitoso e capace, perché l'ha piantata e mantenuta tutta la sua, che sta vecchio, dopo al governo l'ha passato i pale del telegrafo da Ampezzo a Fiammes, a Sorabances, a Carbonin e a Dobbiaco. E per 30 anni l'ha fatto l'imperiale regio sovrintendente del telegrafo del governo austriaco. Ecco, come saluto anche voi che mi ascoltate, un nome del genere sarà da mettere a noi. Anche questo qua nella lista degli uomini che hanno fatto grande Ampezzo. Non solo affari, ma anche ha fatto il suo dovere da militare e poi ha fatto il suo lavoro di dovere come artigiano capace di fare una roba del genere. Salendo da po' con Pietro Antonio Lorenzi di Pale e a se ne vede a Tele Belluno, noi Ladines, e un saluto anche a chi che vi guarda a casa e che magari in cui dirà al belli la parlate uomini, non de femmine. Salendo da po'.